Benvenuti, capitolo 14, un'ultima carta e qualcosa, vabbè, non lo fa sentire un po' a vedere. Max, controlla il termine di civile per cercare l'area di Branko in l'anca, perché Branko è quel maledetto di Da Silva, vogliono scappare dopo averli beccati. E quindi tocca fargli il culo in questo momento preciso. L'unico posto di un gringo sovrappeso possa mimilizzarsi, ti credo? Gringo! Pia di cicatrici, ma è tutto a posto. Chi è, chi è? Aie, subito beccati, dieci passi beccati. Grande! Due secondi! Boh! Ottimo! Gran camuffamento di due secondi, bravo Max! Bravo! Si butta nel carrello portapacchi, portavaligio. Ma si! Preparate la sparatoria, Max! Già sporco di sangue, così, vabbè. Check-in? Si, check-in. Due secondi di check-in, che check-in? Ottimo! Daie! Fatevi avanti, bastard! Sparco il culo! Evacuato! Mano evacuato! Daie! Fatevi vedere! Muori! Daie! Spara! Uh, ma puoi schiattare? Un gambero che torna indietro! Per uccidere! Muore! Eccaca! Che è il Mu Walker dentro il carrello portapacchi! Mi stanno prendendo il culo! Schiaaaatta! Non ho armi adesso! Che gli spara a questi? Non c'è nulla! Uh! Ma ronco! Muori schiava! Palengo! Catta! Che parlano anche genovese, questi brasiliani poliziotti! Cazzo quanti siete! Mille spari! Mille morte! Andiamo di qua, Max! Grambucherellati! Che troveremo! Oh! E dai! È vero! Cazzo! Hanno un culo! Come un... C'è una mira di Cristo questi! Iniziamo bene! Saliamo le scale subito fracassati! Chi? Fatevi vedere! Oh, non mi spara! Sentili! Sentili! Assatanati! Aspettiamoli! Venite da Papà Max! Dai! È morto! Che vi dà il regalino! Guardali! Guardali! Uuuuuh! Morto! Ancora! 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 Aspettiamoli che arrivano! Hm! Schiatta male! Muore! Muore! Ancora vivi! Ancora c'è gente! Avanziamo! Cano a cano ma avanziamo! Dov'è stanno? Oh! Chi? Fatevi vedere! T'è un defecato! Poi! Spero andò a star pizzato! Ancora! Ancora lontanissimi! Tatatatap! Guarda! Mica lo becco eh! Vabbè da miliardi di metri! Ancora! Mica schiatta eh! E mi becca pure! Che cazzo è! Uffa! Ah! Ancora! Quanti siete? Offrisci più la premiata ditta brasiliana! Quanto persone! Senti! Senti! Carraia! Portuguesi! Dove sta? Guardalo! Guardalo! Vai capocella! Sozzone! Oh! E ci voleva tanto! Aprite! Ditta di polizie! Sì sì! Aprite! Altri poliziotti! Su! Non finisce più! Mi copra! Mi copra! Dai! Andiamo al fucilazzo! Avanziamo! Avanziamo Max! Quattro! Quattro! Schiattato! Anche tu! E fuori! Vieni qui! Vai! Vieni! Vieni! Sarà in dolore la tua morte! Tantissimo! Tantissimo! Comunque è stata una morte! Avanziamo! Avanziamo! Fate vedere! Appunto! Deve morire! Tanto voci! Do cazzo vai! È abbastanza! Senza paura Max! Quasi sarà la guerriglia! Mi ricordo i mercenari 2! Grandi uffe! Grandi soldati asserragliati! Meno male! Guarda qua! Sparatori come se non ci fosse un domani! Tutto questo? Dai! Dai! Pronti a sparare! È il primo andato! Cazzo! A che mi sono? Mmmmm! Un po' da 1000 metri! Bleh! E schiatti male! Non lo male! Avanziamo! Intanto muore Guarda dove tocca E a chi sparare soprattutto Cazzo Mattiziano Oh schiatta tu Avanza Max Lo sai quella roba Che Chi è Il morto che cammina Schiatta Schiatta Grazie Bagh Bug e glitch a non finire Per il nostro Max Cento voce ovunque Eccolo Appollaiato Mori tu lassù Vediamo un po' Eccolo Mori pure tu Bravo Così devi fare morire E soffrire E soffrire E soffrire No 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 Oh ma cagare va Alzati Guarda che è un vetro antipoglietto Babbo Appunto A posto Dai Max Ah Oh Chi Ma guarda A dove cazzo mi stavano sparando Con la pistola poi Mi scherzo di bastardo Misteri Dove sei Eccolo Besso di bastardo Avanziamo Maronne Eccolo Vaffanculo D'odore Vaffanculo come un pagliolo davvero Uffa Mi harano le ghiabbe Spara Non è morto Un sparatorio da mille metri Sparo di sì Vitri rotti Tu muori Mi ricorda un film Bah Muori pure tu Muori pure tu 16.000 metri di colpi Ancora Ancora che sparano Muori pure tu Che ammazzarli da casa mia Praticamente Chi è? Gate è open Guarda come corrono Muori Meno male Ancora Muore Ok Bombe Chi è mu che mi ha preso? Madonna Guarda qua Non sto messo bene Anzi Niente proprio Permesso Permesso Posso entrare E Tanto per cambiare Mille soldati Altra sparatori Vai Max Salta Muore Anche tu Oh I tre sono andati Uff Ancora E infatti Aiuto I primi altri due Dai dai Alzati Dai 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 con gli altri due Dai Ci aspetteranno sotto Sicuro a farci il festino Gran party Immagino che qua ci sarà Appunto Eccoli Che ci danno il Calorius e benvenuto Venite Proiettili È andato Morte A previsione Ancora Bazzo di bastardo Eh Mica sono nato ieri Solo l'altro ieri Ecco qua No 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 E adesso Diamo il benvenuto Ehm Ehm Invece di avere l'asma Spara Bazzo di bastardo Ehm Alzati Ehm Dai Quanti cazzo siete Ancora Guarda dai Che fa culo Oh dai Ancora Madonna Madonna che mira Grazie Thank you Antidolorifico Grazie Attiviamo l'alimentazione Forza però Vai gate Ehm Aspetterà sicuramente qualcuno Cazzo Strano Che cazzo sono Non me l'aspettavo Dammi sta arma Dammi sta arma E gas Scorreggio Che cazzo è Defenditi Max Vanno per noi Ehi Aie Capisco cazzo Fumo Fumo Sniffa Max Grazie Oh Maro Che è Gangnamas Grandias Schiattalo Alza Ultimo sforzo Max E ce la faremo Due morti Si manca l'ultimo Dai Ed è il morto Mi sa che ne manca un altro Ancora un altro Oh Schiatta Stronzo Ora Sì Non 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 Munizioni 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 E se ne andiamo Non Sì Di Sì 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 Grazie.